ecco qua la nostra bimba che è terrorizzata della ventolina c'è la medaglietta, è tanto bella e guarda il ventilatore ma sei bella amore, guarda, ti possiamo fare il video senza tenere il dito sopra sei felice? guarda guarda che sei bella di ciao, ciao a tutti noi abbiamo scoperto, togli la mano sulla medaglietta che è il suo regalo di oggi guarda la medaglietta con i numeri di telefono ciao ciao, guarda amore, guarda chi c'è lì la ma dopo una nottata di sofferenza per il colarino e la medaglietta si sta scatenando, eccola, è ritornata come prima felice di nuovo non gli importa più del colarino oh, madonna santo, ora mi ribalto ecco dai dama, fatti vedere ho il colarino eccola qua buongiorno a tutti dama bravissima dai, chi vuoi? sta cercando il suo papà papà non c'è, mannaggia, è disperata senza il papà andiamo guarda, non va avanti siamo bloccati qui, non va avanti torna sempre indietro vieni dama ecco che che si scatena brava le piace, le piace bravissima ecco, adesso è serena oh, qui non si va avanti senza di te è bagnata l'ho messo nell'acqua ma corre verso la spiaggia